Ok ragazzi, siamo ancora qua per tirare la punizione perfetta per essere i capocannonieri dell'Italia Ok, basta, bella faccia, è così Cavolaccio, ma che è? È il giorno più sfortunato della mia vita, c'è assurdo Ce la faccio, ce la faccio, ce la faccio, ce la faccio Vai! Ma mi tiri fuori? Non ci posso credere Cioè, adesso basta, eh? Adesso basta Adesso ba... Ma dove mi tiri? C'è ok, ho fatto gol, ma non ho preso il bersaglio Adesso basta! Ma cosa mi succede? Piede di burro Ultima occasione raga Ultima occasione Me ne vado, ciao